Io sarei con voi, io sono alleno, voi chi siete, voi chi siete, da dove veniate, dove andate, quando ci andate, ma quando ci andate, quando ci arrivate, ma che ora sono, che ora sono, tu lo sai che ora sono, lo sai che ora sono, tu lo sai, la patria si mante, ho tornato a me, le patria di me, le patria di me e le patria di me e le sposta, etro alleno, prego, aaaaaaah!